Adesso, come prima parte, vi facciamo vedere quella che era la giostra all'impatto, cioè la giostra vera e propria, che consiste nei due cavalieri che, entrando nei corridoi della lizza, si dovevano scontrare con le lance. Lo scopo, adesso reso moderno, è quello di colpire lo scudino che vedete sulla spalla sinistra dei cavalieri. Giro di controllo dell'arbitro, l'arbitro alzerà la mano. Ok, alzate le lance quando siete pronti, via! Ottimo scontro di Peppino! Ok, bellissimo! Credo... Vogliamo bere parecchio. Forza! E i cavalieri partono! Quindi fino all'ultimo non sapremo chi è il vincitore di questa piccola contesa e si allestiranno adesso quello che è una seconda parte di quello che era la giostra cavalleresca medievale. Ovviamente ricordatevi che la parola medievale